il maestro di Leo. Ma come sono le paillettes? Arrivo di Leo, faccio dei giri. Oddio, muoio, ecco. Io, ciao, sono Drusilla. Lui, nemmeno mi risponde. Mi piacciono gli uomini che mi dicono di no. Sì, però a un certo punto devo dire sì, Allora, maestro, guardi, io bevo il mio nono gin tonic, vado al pianoforte. E se lei non arriva, vado dal DJ e gli faccio mettere una macarena. Tornato le parole di una canzone che poi ho proposto al maestro di Leo, di cui abbiamo trovato la musica. Il testo racconta di una credenza, di una leggenda, secondo la quale ci si rivolge a Sant'Antonio se si è sparita qualcosa. Sant'Antonio, dalla barba bianca, fammi ritrovare quello che mi manca. E nascondigli che mi vuoi spiare i giochi tra i miei fratelli, le discussioni tra i miei genitori, i litigi tra i domestici, la tresca fra l'orchestra del babbo. E allora una cameriera delle madre, molto procace, quanto mi piaceva spiare. Oddio! Pensate che bambina deliziosa. Infatti, un giorno andai in camera di mia madre, dove mi era assolutamente vietato entrare a giocare, e mi mise davanti alla sua specchiera, no? Così, un po', ma non quello, che, per fare quello che farebbe una bambina di quell'età, un po' la star, un po' la veloce, no? A cercare le tracce di un omicidio. Perché mi ero persuasa di essere un'investigatrice e quindi sparpagliavo la cipria, producevo le impronte digitali. Cioè, piuttosto mi domando perché lei è sempre così penetrante sulle mie scelte artistiche. Va bene, facciamo una cosa, Loris, cambiamo la nostra canzone. Stai prendendo le tue medicine? Sì, ok.
Va bene, no, chi hai tu portato? Sai che voglio che la presenti del mamma with the crazy? Ehi, mamma! Mamma! Di là, l'uscita. Vaso comunicante, e in quel momento io ho la certezza
consapevolezza che il teatro non lo fa solo chi sta sul palcoscenico, ma anche chi ci va al teatro. Grazie. E il sorriso è certamente la curva più bella del nostro corpo, la bocca. Ah, diventa meravigliosa quando si mette nella posizione di un sorriso che è perfetta per dire cose meravigliose come grazie, come amore. Ma ogni parola acquista più potere se dita col sorriso. Basta un culo? È pazzo chi m'ascolta e chi mi sente.